Quarta corsa del programma, sono cavalli di 4 anni sulla distanza del miglio in 11 al via. Diesel B, Demon Bor, Denzel Sonic, Delaware Wise AS, Dragonero Fi, Disney Dusty in prima fila, Dr. Adri, Detta Lenny, Duncan Di Poggio, Dubai Adri e Didinsky SSM in seconda. Favorinetti per Delaware Wise S, macchina che accelera, partiti con Delaware che va subito a condurre. Prova a sistemarsi in seconda posizione Dragonero Fi, che coglie buona partenza, ma per il momento rimane al largo di Diesel B che sbaglia. L'errore di Numero Diesel 1, B. Diesel B, squalificato. Dragonero in seconda posizione, mentre più indietro... C'è all'esterno Disney Dusty, più indietro trova il modo di sistemarsi in terza posizione Dr. Adri davanti a Demon Bor, e intanto se ne vanno i 400 iniziali in 36 con il favorito che conduce. All'esterno la progressione in terza ruota da parte di Duncan Di Poggio. Duncan Di Poggio sorvola il gruppo e arriva a ridosso di Delaware dopo i primi 600 metri di gara che vengono coperti in 46,4. Delaware Wise e Duncan Di Poggio, che è la prima alternativa a Delaware, vanno ora in pariglia dopo 800 metri, sempre seguiti da Dragonero Fi, quindi Dr. Adri. Intanto 1 minuto e 8 decimi il passaggio agli 800 metri, con Delaware che mantiene il vantaggio, sbaglia invece Duncan Di Poggio. Numero 9, Duncan Di seconda Poggio, posizione rimane squalificato. Dragonero Fi davanti a Dr. Adri. Tentativo Numero 8, ora di Detta Lenny, progressione squalificato. di Disney Dusty, che anticipa di Didinsky SM. Più indietro Denzel Sonic, tanto continua a comandare la gara a piacere Delaware Wise S, che ha una 3 lunghezze di margine all'ingresso in retta d'arrivo abbondanti su Dragonero Fi, che si mantiene in seconda posizione, ora attaccato da Dr. Adri, finale con Delaware che viene a concludere netto vincitore, mentre per il secondo posto è Dr. Adri che ha ragione sul palo di Dragonero Fi. 1.16,3 ragguaglio conclusivo, 31,3 a chiudere. Ancora un'affermazione per Delaware Wise AS, Cole Smith in sediolo per il training del signor Zanderigo, per la Stall Feuer Culture. Una vittoria nettissima sul traguardo per un cavallo che era decisamente il netto favorito di questa quarta corsa.